Bentrovati amici, oggi parliamo di bonus edilizi, cosa accade da qui alla fine dell'anno e cosa è previsto per il 2024. Una misura questa che comporta sempre tanti dubbi da parte di chi ne vuole usufruire, e allora abbiamo invitato un esperto, un commercialista che da tempo cura, fin dal loro esordio, cura tutte queste pratiche, il dottor Armando Crispino, che conosciamo già perché in altre occasioni ci ha illustrato tutte le novità del bonus edilizio. Vi ricordo il nostro numero, che è il 342 7455 005. Se volete rivolgere delle domande, avete dei dubbi al dottor Crispino, potete utilizzare questo numero per formulare la domanda, però con un messaggio. Dottor Crispino, grazie per essere qui con noi e per darci le delucidazioni che sono certa arriveranno in maniera chiara, come lei ha sempre fatto. Grazie a lei. Quali sono le novità per ormai il 2023 ci sta salutando, quindi cosa bisogna fare? La prima scadenza che ci viene in mente è quella relativamente al super bonus 110 del 31 dicembre. È una scadenza che accompagna i lavori sia sulle case unifamiliari, cioè sulle villette singole, sia che accompagna anche i condomini. Quindi c'è molta frenesia per capire se ci saranno proroghe, perché il blocco dei crediti dei mesi scorsi, di cui noi abbiamo parlato nei precedenti focus, avevano e hanno rallentato l'esecuzione dei lavori. Iniziamo chiarendo che per le case unifamiliari la scadenza definitiva sarà il 31 dicembre 2023, quindi bisogna apprestarsi al completamento dei lavori. Su questa tematica, su questo intervento non ci saranno proroghe, ormai è pressoché definitivo. Noi suggeriamo sempre di fare attenzione a un paio di accorgimenti. Il primo è, la prima domanda ci viene sempre posta dai nostri clienti, cioè se noi non arriviamo a fare i lavori, a completarli. Ecco, cosa succede a seguito di questi rallentamenti? Perché sappiamo che non dipende proprio dai clienti, ma da chi sta eseguendo i lavori. Esattamente, anche perché lo sblocco dei crediti composti è venuto da 2 mesi, ne parleremo tra un attimo, quindi i lavori sono iniziati veramente, sono ripartiti effettivamente da poco. Ci sono 2 soluzioni. La prima è contabilizzare i lavori al 31 dicembre al 2023, quindi godere dell'agevolazione per i lavori eseguiti, e poi dal 2024 per i lavori rimanenti si potrà godere di altri bonus in misura ridotta, dal 50 all'85, quindi questa può essere una prima soluzione. La seconda soluzione è quella di rivedere il piano dei lavori, quindi ovviamente raggiungere 2 classi energetiche di miglioramento, che era lo scopo originario della norma, quindi parlare col direttore dei lavori, parlare con le imprese, capire dove si può arrivare al 31 dicembre e poi valutare se chiudere i lavori a tale data per completare l'investimento oppure continuare col 2024 con una serie di bonus ridotti. Quindi bisogna un po' come dire, limitarsi, nel 2024 bisogna accontentarsi, ci saranno lo stesso però in misura ridotta. Esattamente. C'è una scelta da fare. Ecco. Esattamente, poi ovviamente ci possono essere anche i committenti che riusciranno a finire i lavori e andrà tutto bene. Una tematica a parte riguarda una dei condomini. Là le cose si complicano di più perché il rallentamento dei lavori, atteso che trattasi di più unità immobiliari, hanno comportato proprio dei rallentamenti sul campo. Là su tutte le pagine dei giornali, anche giornali economico-fiscali, riportano che è intenzione del governo, comunque c'è una trattativa tra le varie forze politiche di prorogare solo per i condomini, purché abbiano raggiunto uno stato di avanzamento del lavoro al 60%, l'agevolazione del 110 pure per il 2024 o per il primo trimestre. Quindi per i condomini la partita è ancora aperta. In ogni caso per i condomini, laddove non ci fosse questa proroga, la percentuale del 110 per il 2024 scenderà al 70%. Ma questo 70%, di questo 70% ne potranno godere anche i condomini che non hanno iniziato i lavori nel 2023. Quindi non hanno iniziato i lavori per varie vicissitudini, perché i condomini non avevano deliberato, quindi in ogni caso per il 2023 avranno la possibilità di godere del 70%, che comunque non è una percentuale modesta, è un'ottima agevolazione. Certo, ma la domanda la devono già iniziare a preparare. Esattamente, sì, certo, ovviamente quello che noi diciamo sempre è che di non fare il fai da te, perché abbiamo visto che ci si improvvisa
leggendo magari su internet. Due, di pianificare con il gruppo di lavoro che generalmente è costituito dal commercialista, dal tecnico e dall'impresa, e tutto ciò, tutti i passi sono da fare, perché il corredo documentale, per godere di tutte le agevolazioni, è importante, quindi bisogna fare attenzione a poi non incorrere in sanzioni anche per qualche svista. Certo, perché appunto sono sempre delle domande, quando si ha a che fare con la burocrazia sappiamo che anche sbagliare una voce, qualcosa, può mandare all'aria un po' tutta la programmazione e anche la possibilità di usufruire di queste agevolazioni. Assolutamente. Stanno arrivando le prime domande. È ancora possibile nel 2024 fare lo sconto in fattura con successiva cessione del credito in banca da parte dell'impresa? Allora, la cessione del credito dello sconto in fattura è possibile ad alcune condizioni che ora diremo e per alcuni interventi. Per il 2024 ci sarà possibilità di fare lo sconto in fattura o la cessione del credito solo per il bonus sulle barriere architettoniche, è un bonus interessante di cui io vorrei parlarne tra breve, perché è quello che dominerà l'anno prossimo, che è un bonus che va al 75% di detrazione, che può riguardare tutto ciò che riguarda l'abbattimento delle barriere, quindi il rifacimento di infissi, il rifacimento dei bagni, il rifacimento delle porte, montascali, ascensori, sia su singole unità immobiliari che su anche edifici condominiali, quindi su parti comuni. Quindi per tutto il 2024 per questo tipo di agevolazione sarà possibile sconto in fattura e o cessione del credito. Per quanto riguarda le altre agevolazioni bisognerà fare riferimento alla data di autorizzazione dei titoli edilizi, cioè questi lavori quando sono stati autorizzati, perché per tutti i lavori autorizzati a decorrere dal 17 febbraio del 2023 non sarà possibile godere dei bonus, ma non sarà possibile cedere il credito. Quindi la data di spartiacque è il 17 febbraio. Importantissimo questo. Assolutamente, ad eccezione del bonus barriere architettoniche, che potrà godere della cessione del credito anche per interventi iniziati nel 2023 e per quelli che verranno nel 2024. Quindi, facendo un esempio, chi volesse ristrutturare il proprio bagno, se lo fa con determinati criteri, che sono quelli tipo la doccia, che non abbia lo scalino ma che sia filo pavimento, dalla porta ovviamente la possibilità di entrare con la carrozzina, la finestra bassa. Su questo punto, siccome c'è molta pubblicità, vorremmo dare un'indicazione. Invitiamo sempre il committente dei lavori a dotarsi di una certificazione di un tecnico che attesti che l'intervento corrisponde ai requisiti sul DM, sul decreto ministeriale che disciplina l'abbattimento delle barriere architettoniche. Ecco, non basta che ci sia una ditta, non si preoccupi, facciamo tutto. No, perché poi in caso di verifica dell'Agenzia delle Entrate, l'Agenzia delle Entrate potrebbe dirci: mi dai una dimostrazione che effettivamente non hai rifatto il bagno a tuo piacimento e non hai rispettato le caratteristiche tecniche. Quindi noi suggeriamo a tutti i committenti di dotarsi, sebbene la norma non lo prevede ovviamente, questo è un atto di prudenza, dotarsi di un'attestazione, una certificazione, una letterina del tecnico che dice: ho visionato, ho verificato l'intervento che hai fatto, rispecchia i requisiti. Punto. Mi sembra importante questo anche per cautelarsi, perché proprio di pochi giorni fa un servizio televisivo che dimostrava quante truffe ci sono state per quanto riguarda i bonus edilizi, addirittura applicati a case inesistenti. Quindi credo che il governo sta come dire, alzando le antenne e ci possiamo aspettare, ecco, che ci siano dei controlli anche a campione per vedere che non ci siano truffe in questo senso. Già i controlli sono in corso, quindi raccomandiamo ovviamente di creare il fascicolo con tutta la documentazione per bene, di farla verificare. Specialmente suggeriamo di evitare sempre il fai da te. Abbiamo verificato talvolta a studio che vengono persone che hanno fatto un po' tutto da loro e quindi c'è stato qualche pasticcio. E poi si combinano dei guai, dei pasticci che poi è difficile rimediare. Andiamo in pubblicità, nel frattempo potete mandare i vostri messaggi al 342 7455 005, subito dopo cercheremo di rispondere a più persone possibile, a fugare tanti dubbi. Grazie, a fra pochissimo. Ed eccoci rientrati nuovamente in diretta.
diretta, 342 7455 005 il numero di telefono se volete rivolgere le domande al dottor Crispino. Stiamo parlando di bonus edilizi e di tutte le novità che riguardano il 2023 ma soprattutto il 2024, 12 mesi in cui si potranno continuare ad avere delle agevolazioni. Stanno arrivando alcune domande, risponderemo fra un attimo. Intanto anticipiamo perché così molte domande saranno già esaudite. Cosa succederà nel 2024? Sono tanti i bonus ancora edilizi che ci saranno in piedi. D'altronde alcuni bonus ci sono da 20 anni, solo che noi non lo sapeva quasi nessuno, non lo sapevo neanche io quando ho iniziato la mia professione, e continueranno a esserci, e sono veramente tanti. C'è il bonus casa ristrutturazione, quello che tutti conosciamo, che va al 50%, ci sarà l'eco bonus, tutti gli interventi di miglioramento energetico, che va dal 50 al 65, quindi la sostituzione di collettori solari, pannelli fotovoltaici, caldaie, infissi e quant'altro. Ecco, ma questo ecobonus del 50%, sì. Facciamo un esempio per una caldaia che si vuole sostituire, si detrae dalle tasse per un tot numero di anni o c'è lo sconto subito? Come dicevamo prima, per tutto ciò che inizierà nel 2024 non sarà possibile fare lo sconto in fattura, quindi si dovrà procedere all'acquisto, all'installazione, al pagamento della ditta che provvede a tutto, dopodiché ci sarà la possibilità di portarlo in 10 anni in detrazione delle tasse. Esattamente, questa è la grande novità tra il 16 febbraio 2023. A questo punto, se si volesse anticipare, a dicembre una si compra un condizionatore per esempio? La data di spartiacque è il 16 febbraio del 2023, la data in cui a mezzanotte è stato pubblicato in Gazzetta Ufficiale lo stop alla cessione del credito o allo sconto in fattura per tutti questi interventi che ho detto. Ma ripeto, mettiamo in campo il bonus barriere architettoniche che è veramente ampio. Avremo anche l'anno prossimo sempre detrazione per miglioramenti sismici. Sulla parte sismica vorrei spendere una parola, perché è importante questo, perché il 110 permane con lo sconto in fattura per l'adeguamento sismico di quegli edifici situati in aree terremotate. E quindi Catania ci rientra, in aree terremotate Messina ci rientra. che hanno subito i terremoti negli ultimi anni, quindi abbiamo Zafferana, abbiamo tutti i crateri sismici per intenderci, ci sono stati altri comuni, la provincia di Catania, il terremoto di Santo Stefano, insomma, Santa Venerina, esattamente. È possibile per l'adeguamento, per quegli immobili dichiarati inagibili, quindi ovviamente, solo per questi centri, soli per questi quindi centri, non Catania città, no, solo per questi centri, però sarà possibile procedere a godere addirittura del 110, addirittura con la maggiorazione del 50%, quindi parliamo del 160% per l'adeguamento e la ricostruzione di quegli edifici che sono stati dichiarati danneggiati dall'evento sismico. Questo è molto importante e interessantissimo, quindi ci sono tante agevolazioni di cui effettivamente si può godere. Un'altra agevolazione interessante è quella che prevede un bonus dell'85% per l'acquisto di unità immobiliari demolite e ricostruite da parte di imprese di costruzione. A Catania, lo seguiamo noi direttamente, ci sono circa 400-500 alloggi che sono in costruzione con questa agevolazione. E questa agevolazione, in considerazione che tutti i permessi sono stati ottenuti ante 16 febbraio 2023, continueranno a godere dello sconto in fattura. Quindi ancora nel 2024 delle barriere architettoniche, il sisma bonus acquisti e qualche altra cosettina. Anche chi ha iniziato a ristrutturare casa nel gennaio 2023 potrà ancora continuare a godere dello sconto in fattura, perché è un intervento che è iniziato prima di questa famosa data. Di questa famosa data. E ci chiede un nostro telespettatore, era quello di prima, ecco. No, vabbè, leggiamo questa. Ho preso l'acquisto, il bonus antisismico, però l'ultimazione dei lavori, non so se riesco per il 31 dicembre, si tratta di una villetta unifamiliare, cosa succede? Succede che per le spese che sosterrà nel 2023 godrà dell'agevolazione al 110. Per le spese che sosterrà l'anno prossimo ci sarà un decalage dal 110 e potrà godere del sisma bonus ordinario all'80%.
E se nel corso del 2023 non si è raggiunto neanche il saldo, cioè il 30% dei lavori, cosa succede? Se la può continuare a godere dell'agevolazione, ma non potrà procedere alla cessione del credito. Qualora il SAL non abbia raggiunto il 30% col sisma 110 non potrà cedere nulla, dovrà necessariamente portarselo in dichiarazione. C'è un messaggio un po' critico, non certo nei nostri confronti, ma proprio su questo super bonus del 110%, perché a quanto pare, dice, i prezzi sono lievitati, per cui ci vorrebbe un controllo alla fonte, perché poi spesso possono risultare anche farlocchi questi sconti, queste agevolazioni. È veramente così? Il consumatore come si può difendere, se si può difendere? Anzitutto ci sono dei massimali di spesa che sono a livello nazionale per ogni tipologia di intervento che non possono essere superati. Questi massimali di spesa sono stati stabiliti dal governo e dai vari ministeri. Ovviamente in regime di agevolazioni non possiamo non nascondere che tutte le imprese hanno proposto i lavori con questi massimali, con lo sconto in fattura, ma c'è anche da dire che le imprese poi sostengono dei costi per poter smobilizzare questi crediti, che sono gli oneri di attualizzazione e le commissioni che prendono le banche. Quindi se alla fine facciamo due conti, se il consumatore andasse in banca, se pagasse di meno l'impresa e poi andasse in banca a scontare il credito, probabilmente il risultato finale sarebbe il medesimo. Certo. Un nostro telespettatore ci dice che ha installato il fotovoltaico nel 2022 e vorrebbe adesso aggiungere le batterie con lo sconto in fattura. È possibile? No, se l'intervento non è iniziato ante 17 febbraio 2023 non è possibile applicare lo sconto in fattura. Sì, infatti dottore, giustamente le persone magari stanno facendo, come dire, le domande, magari hanno preso la trasmissione, hanno iniziato a seguirci un po' dopo, oppure, e quindi le domande spesso si ripetono, come per esempio questa, se si può usufruire ancora dello sconto in fattura nel 2024 con barriere architettoniche. Sì, per le barriere architettoniche, quindi sì. Per l'abbattimento delle barriere architettoniche. Io vorrei aggiungere che per tutti coloro che hanno avuto diritto alla cessione del credito, che hanno diritto, vorrei segnalare l'apertura di Poste Italiane che sta provvedendo ad acquistare i crediti con una serie di limitazioni. Posta non compra più di 50.000 euro di crediti per singolo codice fiscale, per singolo soggetto beneficiario, e il controllo che fa Posta è anche un controllo di merito, cioè verifica, proprio per evitare le truffe, che il soggetto che ha effettuato l'intervento e quindi chiede lo scambio del credito ovviamente abbia un suo reddito, abbia avuto la disponibilità liquida sul conto, se non ce l'aveva da chi proveniva, da un genitore, un figlio, un parente e quant'altro. Quindi volevo segnalare che tutti i soggetti, persone fisiche, non le imprese, che hanno diritto alla cessione del credito, hanno pagato l'intervento e vogliono monetizzare anche per interventi di anni precedenti, si possono rivolgere a Poste con una procedura telematica. Questo mi sembra molto utile e interessante. La ristrutturazione della facciata casa singola, sconto in fattura 90% fatta nel 2021, i lavori sono partiti nel 2022, la ditta mi ha fatto facciata posteriore, anteriore ed oggi non vuole fare in quanto non può accedere alla cessione del credito alle banche. Come ci dobbiamo comportare? Questa è una fattispecie purtroppo ricorrente e complicata, perché se seguissimo la norma, l'Agenzia delle Entrate nel tempo potrebbe recuperare, in danno ai proprietari di case ovviamente, perché ricordiamo che i beneficiari sono sempre i padroni di casa, non sono le imprese, potrebbe recuperare la parte di credito relativa ai lavori non effettuati. Ecco, quindi noi suggeriamo sempre di sedersi intorno a tavolo, commercialista, tecnico, committente, impresa, per capire come fare un programma per capire i lavori sono stati fatti, i lavori non sono stati fatti e come eventualmente restituire all'agenzia la parte di credito di cui non si ha diritto ovviamente, per i lavori non effettuati. Certo, ci chiedono se per i montacarichi per persone rientrano nel bonus, abbiamo già risposto. Assolutamente sì.
Dunque, entro dicembre 2023 devo effettuare lavori urgenti per il tetto, è una villetta unifamiliare, posso usufruire del bonus recupero reddito di 15.000 euro. Supero un reddito di 15.000 Sì, euro. allora diciamo che con il bonus, il reddito in questa fase non entra, non è un elemento determinante, quindi può fare sicuramente il bonus casa col 50%. Qualcuno ci scrive: ho avuto parecchi danni senza aver raggiunto il 30% dei lavori, posso essere risarcito? E questa è una domanda da fare all'avvocato, io faccio il commercialista. Esatto. E invece i lavori di facciata rientrano in quelli deducibili in 10 anni, il rifacimento della facciata? Sì, il rifacimento della facciata, però questo bonus facciate che è stato poi ciò che ha innescato tutta questa limitazione, perché è stato oggetto di truffe, diciamo, è terminato il 31 dicembre 2021, quindi non si può più fare, però la facciata rientra dagli interventi di manutenzione straordinaria e quindi è possibile godere del bonus casa pari al 50%. Bene, mi sembra che abbiamo risposto un po' a tantissime domande. Ci chiedono ancora se il bonus barriere architettoniche si può usufruire dello sconto in fattura anche nel 2024. Abbiamo ampiamente risposto, abbiamo detto più volte che si può fare. Mentre i pannelli fotovoltaici per le case singole nel 2024 cosa, visto che c'è questa transizione energetica? I pannelli fotovoltaici rientrano nell'ambito del bonus casa e quindi andranno al 50% in detrazione sulle imposte sul reddito, ovviamente. Bene, ci sono altri dettagli, altre indicazioni che abbiamo pochi minuti ormai a fine trasmissione, cosa possiamo dire? Ripeto, l'ho detto all'inizio e lo ripeterò all'infinito, di evitare il fai da te, ok? E di rivolgersi in ogni caso sempre a tecnici competenti, perché la materia è complessa, si intersecano varie competenze. Quali sono le figure professionali, a parte il commercialista esperto in questa materia? Esattamente, l'altra figura fondamentale è il tecnico, quindi il geometra, l'architetto, l'ingegnere. Come si fa a capire se quel tecnico, quell'ingegnere sono persone come dire, competenti, devono mostrarci l'iscrizione all'ordine? Astrattamente dovrebbero essere tutti capaci. L'iscrizione all'ordine è sufficiente per garantire ovviamente la professionalità. Certamente come anche commercialista la nostra iscrizione all'ordine permette tante attività, ma tra di noi ovviamente professionisti del settore contabile che si occupano di bonus, chi si occupa di crisi d'impresa, chi si occupa di contenzioso e quindi certamente chi ha già esperienza sul campo può offrire sicuramente maggiore celerità nelle risposte, non c'è dubbio. Qualcuno ci dice: ho una casa fatiscente, un centro storico, posso usufruire di bonus o agevolazioni per la ristrutturazione? Abbiamo assolutamente sì. Certo. Quali sono i costi per la cessione del credito con le poste? Attualmente Poste paga l'83%, l'83,50 qualcosina, quindi trattiene il 16%. Considerando che il credito è maggiorato del 10%, ovviamente l'onere a carico del consumatore è pari al 6%, quindi un onere assolutamente accettabile. Bene, io direi di chiudere qui, ringrazio quanti ci hanno scritto, quanti ci hanno seguito fin qui, ringrazio infinitamente il dottor Crispino per la sua professionalità, la sua chiarezza, non sono argomenti facilmente comprensibili, soprattutto da chi non si occupa di queste materie, ma ha credo abbondantemente risposto a tutti i quesiti, a tutti i dubbi che possono venire in tal senso. La raccomandazione è chiara, non affidiamoci a dei semplici formati che possiamo trovare su internet, spesso si trovano dei prestampati, dei precompilati da completare. E neanche all'intelligenza artificiale, ecco, adesso va di moda questa. Neanche a ChatGPT. E neanche a ChatGPT perché ancora non è il momento di utilizzarla e poi in futuro magari dobbiamo imparare ad utilizzarla bene, perché anche lei, anche l'intelligenza artificiale può combinare dei pasticci e può farci trovare nei guai. Noi abbiamo provato così a simulare una risposta, ovviamente una risposta senza granché senso sui bonus. Ne avevamo parlato in una precedente trasmissione che stavate testando un po'. Ma bisogna sempre avere competenze sul tema, ovviamente.
quindi non vi ha Sì. soddisfatto, siete No, stati dei no. precursori, diciamo. Piano piano ci arriveremo, ma, Ad utilizzarla bene. ovviamente l'esperienza umana è sempre Indubbiamente. efficace. Grazie dottor Grazie a Crispino, voi. grazie ancora ai nostri telespettatori, alla prossima.